Canta Napoli Canta Napoli Allora Marco, fino a primo tempo 1-0, una partita molto combattuta? Sì, molto combattuta Stiamo combattendo per vincere È comunque una gara molto fisica, molto costa e molto sentita in entrambe le squadre Sì, è molto sentita, ci sono fisicamente il tempo delle squadre Per ora comunque questo gol sta facendo la differenza Sì Puntate a mantenere questo vantaggio o a aumentare? No, a aumentare i vantaggi Sì, a aumentare i vantaggi Ok, complicate di buccano Sì, a aumentare i vantaggi Ti sto chiamata a chiamare La crema fa l'età Ti sto chiamata a chiamare La crema fa l'età Femmela Sei tu che sei la vittura Mi fa segata l'anno e mai Non poti fai più capace Tu sei c'è l'anno e mai Femmela Sei dolci come un zucchero Però sta faccia l'anno e mai Non è se non fengherà Oh, prenderà Tutti la mala, prenderà Ti voglio bene, Tokyo Non ti posso scurga Ti voglio bene, Tokyo Non ti posso scurga Ti voglio bene, Tokyo Non ti posso scurga Dottoressa, che è successo? Come mai si sta torcendo quel giovane? Una partita sofferta Tre punti però meritati Sei stato il migliore in campo Hai salvato molte occasioni da cosa Quali sono le tue prospettive di questo? Ma le nostre prospettive di reticci Cioè, soprattutto Soprattutto quello La nostra cosa fondamentale Poi vedremo più avanti Conti pure il miglior portiere del torneo Ma dai, io ti diritto L'altra volta è stata una giornata Questa oggi non c'è entrato Ti sei meritato questa medaglia Grazie Ciao